Oh, senti, si era rassicurato il nostro amico Vincenzo Pavano, che non aveva visto post, diciamo, di argomento del giorno sull'Alla Catalla official fanpage, e si era chiesto all'inizio se non ci fosse Alla Catalla. No, oggi in realtà abbiamo avuto una puntata piena di ospiti, uno dei quali è stato Salvo Vinci, che proprio sulla nostra Alla Catalla official fanpage ha creato un bel po' di scompiglio, nel senso che ci sono un bel po' di amici come Giuseppe Canfarone, che addirittura pubblica un articolo che avevano anche pubblicato su www.seinsicilia.it. peraltro questo è un sito che vi consiglio di andare a visitare, perché ci sono tante belle cose da andare a vedere, anche bei servizi, e perché no, c'è anche una mia intervista che ho rilasciato. L'ho letta. Sì, mi è piaciuta molto. Bene, www.seinsicilia.it, se volete leggere sia l'intervista di Salvo Vinci ma anche la mia, anche di altri personaggi siciliani. Poi abbiamo anche Marinena che dice: ho sentito poco fa l'intervista alla radio del nostro concittadino e amico Salvo Vinci, perché Marilena e Enzo Zacco, che è il marito, sono anche loro musicisti e sono di Carlentini. Vorrei fargli i complimenti, è un grande in bocca al lupo, dice Crepigia, per la serata a Carlentini del 15 dicembre, cioè domani sera in piazza Diaz. Abbraccio e grazie da una piccola porzione di Carlentini. Ciao Alla Catalla. Poi Cesare: io oggi mangio cannelloni ripieni di spinaci e ricotta rigorosamente fatti in casa, già malliqui i baffi. E poi c'è anche una bella poesia che ha pubblicato Clemente D'Agata, che ha scritto suo padre, anche se io, Clemente, ti devo dire che questa poesia ha solo l'inizio, che somiglia a tante altre poesie che ha scritto il padre di un altro, il padre di un altro ancora, il padre di mio padre. L'hanno scritta tutti questa poesia, no? Te lo dico perché io la conosco uguale, ma in un'altra versione. Ce l'hai la musica della poesia? Qual è la musica della poesia? Qual è? La musica della poesia. Non ce l'hai la musica della poesia? Aspetta. Vedi se ce l'hai, vedi. Ce l'hai? Non ce l'hai, ce la metto io. Che bella questa. Ti piace? Mi piace molto. È greca, è Zorba il greco. Non è che abbiamo cose. Oh, vabbè, siccome c'ho questa, ci mettiamo questa, va bene? Oh, leggo, vado a leggere. Ci pensi quando sta uomo fottino? Da dragasuzza che pareva indiano. I suggi ne facevano un festino. Un gatto rosso un nonno sammoccano. Io ti accattai un mobile di fino. Due colonnetti vecchi e ingandarano. Due tavole, due trispiti e lettino. Con un ammuaro di seconda mano. Ne marata mai chiesa donni rizzo. Per stare stano c'era nero pazzo. Tu ci aveva vesto e culo pizzo. De roba vecchia dello matarazzo. Io era meglio di un cavallarizzo. Con lo vestito mio de cannavazzo. Ma mi pungeva assai, chiudo il rizzo, e camminava facendo provolazzo. E dalla casa c'erano ammetati, triolo, malanova e scontentizza. Io, comandante delle scoparsate, ciccio bottiglia e mine cosa sizza. Pottaro per realo tre pignate, una scopa, una scupitta, spinnatizza, due segge, due parede spottosate, una rattalora con botta monnizza. Come ti può scordare lo mio amore, quando cos'osse ti fici mangiare? Addobbai dei cavoli ciuri, del rapanelli ti fici saziare. Hai capito? E ci voleva. Vabbè, intanto grazie a Clemente. Però io questa poesia, ripeto, la conoscevo con un altro sistema. Ce l'hai la sigla dell'altra? Ce l'hai? dell'altra poesia? Non ce l'hai la sigla dell'altra poesia? Non ce l'hai? Allora aspetta, com'è? Che l'altra dunque, sigla quale dovrebbe quella essere? Quella dell'altra poesia è questa. Senti, guarda, faccio sentire. Senti. Questa è. Già qua cambia. Ma che cambia? Che non hai manco una sigla. No, la mia la ricordo a memoria. Era. Vai. Ci pensa quando sta uomo fottino, una ragazzuzza che pareva indiano. Le sugge ne facevano un vestino, una notte tutti i peri ne mangiano. E lo patrono a casa, che era un barrino, voleva la mesata da mano a mano. Ci disse: su venite romano a mattino, che mi ha trovato con una stanga a mano. Hai capito? Poi ce n'era un'altra, eh? Ci pensa quando io ero alla scuola. È una poesia sulle similitudini. Sì, in pratica tutti e due i protagonisti erano morti di fame assoluti, però in maniera diversa. Adesso sentirai come. Ci pensa quando io ero alla scuola. Leggevamo tutto noi in una scrittura. Avevano un libro solo. Dalla tua casa te cuccava fora, perché non ne aveva. La mia senza tetto e senza mura, quindi magari io. Anche lui fuori. Dopo letto ci mancava un lenzuola. Do mio ci mancava la copertura. La tua sacchetta, la ciusce che bola, la me senza ciuscialla a bola sola. Hai capito? Anche qua un applauso, dai. Mi è piaciuta molto. Vabbè, io ringrazio l'amico D'Agata che mi ha fatto venire in mente tutte queste belle cose.
Ma soprattutto, se tu mi trovi una bella canzone tra un po', dopo la pubblicità, voglio ringraziare il mio papà che queste cose me le ha insegnate, pensa, quando avevo 4 anni e io me le ricordo ancora. Quindi grazie papà per questi begli insegnamenti che ho e che spero di poter trasmettere non solo alle mie figlie, che mi farebbe anche tanto piacere, ma anche a tanti ascoltatori che ci tengono alle tradizioni e che spesso mi dicono grazie per le parole siciliane che magari non si usano più e che lei invece usa ancora. Questo è una cosa che mi piace e mi inorgoglisce, perché almeno spero di non far perdere il dialetto, di essere insomma uno dei pochi o dei tanti magari che ci tengono e che non faranno perdere il dialetto un giorno almeno ai nostri figli.